Ci sono giorni in cui non dormo e penso a te, sto chiuso in casa col silenzio per amico, mentre la neve dietro ai vetri scende giù, ti aspetto qui vicino al fuoco. In quest'inverno c'è qualcosa che non va, non è Natale da una volta nella vita, eppure è stato solamente un anno fa, speriamo che non sia finita. Come vorrei, come vorrei amore mio, come vorrei che ti mi amassi amore mio, che in questa sera troppo vista e troppo uguale, non fosse più senza di te. Come vorrei, come vorrei amore mio, come vorrei che quest'amore che mi amia, non si sciogliesse come il parale del sole.